Eccoci nuovamente insieme, dovremmo avere una telefonata in attesa. Pronto? Buongiorno. Buongiorno, da dove chiama? Dalla provincia di Pisa. Scusi signora, può abbassare il volume e togliere il viva voce se ce l'ha perché non la sentiamo bene. Allora, non ho viva voce, mi sono spostata adesso, mi sentite? Sì, adesso chiedo dalla regia se ci alzano il volume in studio, che magari non la sentiamo tanto bene. Da dove chiama? Allora, stavo dicendo che chiamo dalla provincia di Pisa. Sì. E ho seguito la vostra interessantissima trasmissione. Volevo approfittare per fare una domanda, perché tutto quello che è stato trattato oggi parla di un sistema misto o comunque retributivo. Quindi quando la signora diceva che non conviene fare l'opzione al contributivo, noi giovani avremo tutti una pensione contributiva. Le redditività contributive non sono integrate al minimo, ci sono pensioni di redditività di 45 euro mensili erogate a bambini di 18 mesi che non prevedono né integrazioni né maggiorazioni. Oppure anche sistemi di pensione contributiva di invalidità che con 27 anni di contributi danno un importo di 300 euro mensili tassabili e non integrabili. Chiedevo in questi casi cosa consigliate di fare ai cittadini che si trovano in questa disastrante situazione. Grazie. Sì, grazie. Sì, prego. Grazie signora, grazie molte. Prego Rosanna. Sì, nel senso la signora fa riferimento alla riforma, la riforma Dini che dal 95 ha cambiato il sistema, no? Ma attualmente siamo ancora nel sistema misto, diciamo, c'è una parte di lavoratori e lavoratrici che vanno con il sistema retributivo, una parte della loro pensione col sistema contributivo, ma fra poco, non manca molto, infatti lei diceva tra poco saranno tutti andranno con il sistema contributivo. Allora uno si domanda perché avete fatto questa cosa, no? Nel 95 e avete cambiato. Allora intanto il sistema retributivo certamente è un sistema che in qualche modo dava un aiuto e un privilegio, ma erano situazioni completamente diverse e lo sappiamo, insomma, con tutta la storia della previdenza. La riforma Dini infatti salvaguardava fino a chi aveva un'anzianità a quella data al 31 dicembre del 95, aveva 18 anni, 6 mesi e un giorno, veniva salvato e sarebbe andato in pensione successivamente col sistema retributivo. La Fornero nel 2011 ha tolto questa cosa dicendo dal 2011 in poi è tutto contributivo, non si possono calcolare questi anni con il vecchio sistema. E in prospettiva i nostri giovani andranno col sistema contributivo. Ma cos'è che è cambiato in questi anni e che ci preoccupa molto ed è uno dei punti fondamentali della nostra piattaforma unitaria e della discussione che è in atto proprio in questi giorni con il governo e col ministero competente? Che bisogna salvaguardare proprio i nostri giovani per quando andranno in pensione, perché è cambiato completamente il mercato del lavoro. Infatti la signora diceva adesso, andando in pensione con questo nuovo sistema, che cosa devo aspettarmi in certo. pratica? Allora, con un sistema completamente contributivo attualmente, se non cambiano certe regole, è molto penalizzante perché, ripeto, è cambiato il mercato del lavoro. I lavori non sono più lavori a tempo indeterminato, la maggior parte, ma sono lavori precari, lavori a chiamata, non so quante tipologie sono in piedi, discontinui, e quindi davvero siamo preoccupatissimi, tanto che nella discussione in atto con il governo il primo punto che c'è all'ordine del giorno è la pensione di garanzia, quella che noi chiamiamo la pensione di garanzia per chi adesso ha tra i 30 e i 40 anni, perché da quando c'è stata la grande crisi nel 2008, no, che è cominciata in avanti, praticamente si è perso un sacco di posti di lavoro sicuri e ben retribuiti ed è stato introdotto tutta una serie di flessibilità che invece sono altro che precarietà. C'era poi, quando avevamo fatto la riforma Dini nel 1995,
la possibilità della pensione complementare, perché si diceva rispetto alla pensione completamente contributiva affianchiamo una pensione complementare a scelta del lavoratore e della lavoratrice, in cui praticamente si pagava con una parte del TFR, del trattamento di fine servizio, e una parte il lavoratore. Ecco, noi abbiamo visto che non c'è stata un'adesione altissima, perché le retribuzioni sono anche basse. Quindi un altro elemento che ci preoccupa. Certo, vediamo un attimo rispondere anche a due messaggi che sono arrivati. Il problema è che tra l'altro le redditi sono anche abbastanza bassetti. Allora, come faccio a pagare una bolletta gas di 126 euro del solo mese di dicembre quando la mia pensione è di 730 e poi c'è l'affitto e c'è anche la luce, attenzione. Sono un agente di commercio in pensione e potrei rivolgermi a voi o devo andare in Enasarco? Abito a Somma Campagna, provincia di Verona. Chi di voi risponde? Sicuramente quest'ultimo SMS, il telespettatore può rivolgersi all'Inca CGL, al patronato Inca, per fare la domanda di pensione. Inca, quindi l'Inca per vedere la proiezione pensionistica, che cosa gli spetta o non gli spetta, cosa deve fare, tutto. Perché è il patronato Inca che fa tutti quanti i calcoli. Il nostro patronato, sì, esatto. Tra l'altro il patronato che anche ogni anno viene classificato come un'eccellenza, vero? Il primo patronato d'Italia ha avuto un riconoscimento, so che c'è stato, quindi anche quella, e questo è molto importante. Comunque dalla sede di Somma Campagna Verona penso che ci siano su tutti i territori provinciali. Sì, ma certamente. Situazione bollette invece, cosa rispondiamo, Rosanna Bettella? Siamo molto preoccupati, già c'era stato un primo intervento da parte del governo quando si è preannunciato, no, negli ultimi 3 mesi del 2021. Adesso c'è la promessa del Presidente del Consiglio, l'ha fatta proprio l'altro giorno, dicendo che è questione di giorni, stanno pensando a come affrontarla. Comunque c'è già la possibilità, e qua bisogna vedere se la signora ne ha i requisiti, per rateizzare la bolletta senza interessi. E comunque sono già state tolte, per esempio sul gas, una parte dell'IVA è stata diminuita al 5%. Lo so, però insomma, ci sono tutta una serie di misure che chiaramente bisogna intervenire, soprattutto per le fasce più. Comunque chiedere eventualmente la rateizzazione. C'è il bonus energia, ma bisogna essere dentro con un ISEE inferiore a 8.000 qualcosa, insomma 8.000 euro. E quindi tutte cose da verificare, e chi lo fa bene da noi è la Federconsumatori. Quindi andare alla Federconsumatori quando si hanno problemi di bolletta, assolutamente. Che lavora proprio, opera molto spesso nelle nostre sedi. Buongiorno, fra poco compio 67 anni, casalinga, sposata, posso chiedere la pensione di vecchiaia? Grazie mille, Daniela, prego. Rispondo, ma dico alla signora, mi raccomando, andare al patronato Inca a farsi fare bene il conteggio, perché devono verificare quanti contributi ha. Se la signora ha 20 anni di contributi versati può averla anche potrebbe averla anche se avesse soltanto 15 anni di contributi versati, ma dovrebbe averli maturati entro il 1992. E quindi ci sono queste due possibilità. Ma se una persona ha fatto sempre la casalinga? No, adesso è casalinga. Io se in passato ha lavorato e poi ha lasciato, no, se non ha lavorato allora le cose sono due. Però voglio dire così, la signora potrebbe essere sola, magari nubile, senza nessun reddito, senza nulla, col compimento di 67 anni ha diritto a chiedere l'assegno sociale, che è una provvidenza di tipo assistenziale che viene data a coloro che non hanno nessun tipo di sostentamento. Quindi ha maturato l'età per farlo. Ci vuole l'ISEE? Se invece, no, non ci vuole l'ISEE in questo caso, bisogna andare al patronato Inca e fare la domanda per assegno sociale, si 67, chiama. quanti anni? 67 anni. 67 anni assegno Naturalmente, sociale. poi se è proprio io, guardate, questo è un caso così rispondiamo, ma in maniera molto, molto generica.
Se la signora non ha mai versato contributi e non ha marito, non ha nessuno insomma, che abbia un reddito, ha questa possibilità. Se invece ha versato contributi, ha queste due possibilità, di averne versati almeno 20 anni e di sicuro può andare in pensione, o almeno 15, però deve averli maturati entro quella data, e comunque sia, signora, si rivolga al patronato Inca e vedrà che le danno una risposta. Che lo stesso dell'Inca vale anche per la telefonata che abbiamo ricevuto prima della signora, perché anche lì ha presentato una serie di situazioni, purtroppo l'audio non era eccezionale, quindi non siamo riusciti a sentire benissimo. Diceva una cosa importante che anche noi insomma siamo preoccupati di questa cosa. Ora come ora chi va in pensione con il minimo gli viene riconosciuto almeno l'integrazione al trattamento minimo, che attualmente è sui 540 euro mensili. Ma il problema è che un domani chi andrà in pensione con una pensione bassa non avrà diritto a nessuna integrazione al trattamento minimo, e quindi si apriranno veramente degli scenari molto così, insomma, gravi per coloro che sono in situazioni economiche disagiate. Insomma, ecco, l'altro caso che c'era, se invece una persona è coniugata ma ha fatto la casalinga, ha seguito sempre i figli e altre cose, quindi non ha mai lavorato, chiudiamo, cioè, ha diritto a qualche cosa, sempre raggiungimento dell'età? 67, no. Non ha diritto. Dipende dal reddito del marito. Sì, come ho detto prima, dipende dal reddito del marito, se è da solo, oppure se anche il marito che ha un reddito molto basso, potrebbe essere che è anche sposata ma il marito non ha una pensione minima o di poco superiore, potrebbe sempre avere diritto all'assegno sociale. Ecco, in ogni caso io consiglio Inca, via. patronato Inca, oppure venite nelle nostre sedi, anche al limite. Vi possiamo intanto dare noi un'informazione. Perfetto. Tra l'altro vedo che hanno pubblicato tutte i numeri di telefono delle sedi, perché tutto il Veneto, non solo Vicenza, insomma, fa il controllo delle pensioni. Noi a Vicenza lo facciamo ormai anche da noi in tutte quante le sedi. Previo appuntamento. Su appuntamento, esatto. Voglio ricordare anche una cosa, che sono tantissime le pensioni da controllare, perché l'altro giorno per curiosità guardavo, in provincia di Vicenza abbiamo pensionati di invalidità, vecchiaia e superstiti di queste 3 categorie, quindi categorie che hanno pensioni frutto di contributi versati, e il 70% del totale di pensionati, che sono poco più di 50.000 di queste categorie, sono sotto i 1.000 euro mensili. Ecco, quindi tutti da controllare, quindi, chiarissimo. Tutti da controllare. Detto questo, regolatevi, andate a farvi una controllatina di pensione. Grazie Maria Pesarello, grazie Rosanna Bettella, grazie a voi di averci seguito. La puntata la potete rivedere in replica nel nostro sito internet. Grazie, buon proseguimento.